va bene che ho fatto? oh rega aspetta, aspetta, aspetta aspetta no aspetta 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 no grazie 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 bravo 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 stai giù ma fai stai giù bravo appoggio solo solo uomo stai giù non lo fai venga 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 Gira, gira, va, te ne vieni qua a Martins! Bravo! Oh Giulio, mettete l'ecco! Dai Giulio! Dai, senza manco! Sì! Manuè! Manuè! Foggiati! Manuè! Manuè! Mi vengono laggiù, cerchi il calcio qua, ci sto io qua! Ci sto io qua, però, capito? Bravo Manu! Pari dei! Pari dei! Toro! Sì! Bravo! Bravo! Arriva eh, sei parte eh, Capri! Bravo Fede, ottimo! Giulio l'avevi presa, buono eh! Capri, Capri, muoviti qua! Quello centrale, Fede! Bravissimo! Così, vieni Capri! Ottimo! Ottimo! Va bene, va bene, va bene! Mettete Capri! Facciamolo bene! Va bene, va bene! Lì contro il movimento! Tira da fuori! Lì contro il movimento! Tira da fuori! Va bene Fede, va bene! Dai, occhio eh! Manuè! Dai, vai presa! Dai, vai presa! Secondo! Cambio! Cambio! Manuè! Subito! Eccolo qua! Eccolo qua! Eccolo qua! Bravissimo! Nel massimo ce l'hai dietro le spalle eh! Bravo Giulio! Bravo! Bravo! Dai tu! Rimani in piedi! No! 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 Dai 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 dai! Bravo! Bravo! Guarda, dai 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 dai! Tira! Ti sono? Tieni! Bravi! Ti da la mano! Seguilo! Bravo! Guarda due! Guarda due! Guarda quello che là! Quattro a 1! Ok! Dai ce pa di te! Eh! Beh! E cosa? aiuta aiuta bello bravo giugno non può saltare come il piriglia bravo manuè bravo manuè bravo manuè bravo manuè bravo giugno bravo giugno aspetta bravo giugno bravo giugno bravo giugno bravo giugno bravo giugno bravo giugno bravo cazzo fa riuscire porco oh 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 bravo giugno oh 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 oh